5, 4, 3, 2, 1, vai, 10, in sinistra 4 lascia, per Arrail sinistra 4 più, in destra 4, per destra 4 tieni, in sinistra 4 più, vai 150, destra e sinistra 5, 100 sinistri, e ancora destra e sinistra 5 più, 50 sinistri, per destra 4 meno meno, tieni, frena, in attenzione ritarda, tornante sinistro stringe, per destra 5, 50, attenzione Shikang e tra sinistra, 150 sinistri, per al cartello in fondo, destra 3 meno, veloce, in sinistra 4 lunga tieni, per destra 4 più, lascia, in Arrail destra 5, per Arrail destra 3 meno, veloce, in sinistra 5, 80, e Arrail sinistra 3 meno, subito, attenzione, destra 3 più, per ritarda poco, sinistra 3 meno tieni, per destra 4 doppia tieni, in sinistra 4 doppia tieni, in Arrail ritarda poco, destra 3 più, forse sporca, in ritarda, sinistra 4 tieni, in anticipa, destra 3 meno tieni, in sinistra 3 meno, lascia, 200, corri su Arrail, in fondo, attenzione, Shikang, entra a destra, è stretta, 50, sinistra 5, in destra 5, 50, e attenzione Alvira in fondo, tornante destro, in sinistra 5 più, lascia, vai 150, e Arrail ritarda poco, frena, sinistra 3 più, più, subito, attenzione, tornante sinistro, per destra 5, lascia, 200, stesso tempo di prima, al cartello in fondo, ritarda, sinistra 4 più, lascia, per sinistra 4 meno, tieni e frena, in destra 3 meno, apre, ricordati la 3 tempi, in destra 3 più, doppia gira, in sinistra 4 più, per ritarda poco, destra 3 meno, lascia, per sinistra 4 tieni, in Arrail destra 3 meno, meno, apre, per sinistra 4 non tagliare, per ritarda poco, destra 3 più, più, corta, in sinistra tieni, in destra 4 più, tieni, per sinistra 4 doppia, lascia, per sinistra 4 più, subito, attenzione, Shikang entra a sinistra, 10, per destra 4 meno, corta, in sinistra, e destra 3 tieni, in attenzione, sinistra 3 più, intornante destro, intornante destro, 50, e destra, e sinistra 4 tieni, in destra 5, per ritarda a sinistra, 4 più, piena, in destra 5, 50, attenzione, Shikang entra a sinistra, e destra, e sinistra 3 più, tieni, in destra 3 più, 10, albire attenzione, ritarda poco, tornante sinistro lungo, poi apre, 20, destra 3 più, scompone, 50 sinistri, e destra 4, corta, 20, attenzione, albire attenzione, tornante sinistro, in destra 4 più, vai, 50, albire attenzione, destra 3, meno corta, 50, e destra 3 più, più, veloce, apre 4, subito ai paletti, Shikang entra a sinistra, per denti, destra 5 più, vai, 150, sinistri, per destra 3 meno, corta, veloce, 50 destri, per sinistra 3 tieni, 10, attenzione, tornante destro, per accenno sinistro, e destra, lascia, 10, albire attenzione, sinistra 3 meno, 3 meno, in destra, e ritarda molto, sinistra 3, due tempi, gira, 37.